Invece, il litifiba... Ma non ci credo! Piero Peluche Ma Peluche, Peluche E Tottenham e Nebio, no? Mi ha copiato questo Cos'è, cos'è Questa sensazione Che mi ha presa guardando la televisione Ma questi sono i giornali, cosa stai guardando? Ecco cos'è C'è una donna nuda Che mi mostra il petto Io già mi sento arre... No, arreso Alla sua bellezza Cosa stai guardando? E qualcosa mi cambia Nella forma e nel colore Sembra peperone E una strana sensazione Provo anche del disarmo Disarmo? Mi sento fatto di marmo E cambia E cambia E cambia La se cambia Ecco cambia